Gianni Buleo, vuoi tu ogni giorno gustare un cappuccino e una pasta prima di andare al lavoro? Sì, lo voglio. Vuoi possedere un videoregistratore con effetto picciare in picciare, effetto mosaico? Lo voglio. Quanto lo vuoi? Lo voglio tanto. Vuoi un telefonino personale da portarti sempre nella tasca e pantaloni? Lo voglio. Vuoi un fuoristrada 2004, 16 valvole, pieno zeppo di optionals? Lo voglio. Quanto? Quanto lo vuoi? Tanto. Ma dimmi quanto. Tanto, tanto. Gianni Buleo, vuoi entrare a far parte dell'autostrada internet? Lo voglio. Dimmi quanto. Tanto. Dimmi quanto lo vuoi? Tanto, tanto, tanto. Ma lo vuoi tanto, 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 tanto. Fammelo sentire meglio. Tanto, lo voglio molto, lo voglio molto. Non sento, fammelo sentire. Tanto, tanto lo voglio molto. Gianni Buleo, fammelo sentire. Tanto. Ora puoi baciarti. asil有, fammelo sentire. Tanto, tanto. Tanto, quanto lo vuoi o bentuk。